Oh, fuori dai sedi, prendi le foto, fai le foto qui, fai le foto qui fuori dai sedi, che adesso gli mettiamo una bella denuncia, fai le foto fuori dai sedi, dai dai, fai le foto qui, fai le foto qui, fai le foto qui, fai le foto qui che andiamo, evite, evita breve te ragazzo, evite breve, evite breve, evite breve, evite breve.